la santé dérange, tu peux rester assis, il n'y a pas un problème. Ma chi non ha problema può alzarsi, vogliamo leggere questo Ben, passaggio. celui qui n'a pas un problème, il peut s'élever, comme ça nous allons lire la Bible. Adoni-Zedek, roi de Jérusalem, apprit que Josué s'était emparé de Haï. Ah, ce l'ho tutto in francese, devo cambiare. L'avait dévoué par interdit. Il avait traité Haï, aveva trattato Haï come lui lo voleva trattare, il suo re. E che gli abitanti di Gabaone avevano fatto la pace con Israele e è stato in mezzo a loro. E egli allora ha avuto un forte timore, non ce la faccio, è troppo piccolo qua. Forte timore, almeno che qualcuno lo legge. Se qualcuno lo legge va bene. Se ce la fai, to? Josué 10, 1 à 7. Giosuè chapitre 10. Scusatene, mi perdonate? Chi non mi perdona, tanto Dio non lo perdonerà neanche. Dopo Abimelech, no, Giosuè, cosa sto leggendo? Non giudici, scusate. E questo succede sempre quando tu prepari il culto in francese e ti succede che cambi, c'è anche questo, quindi non c'è problema. Alleluia. Giosuè 10. Or, quando Adoni-Zedek, re di Gerusalemme, seppe che Giosuè aveva preso Ai e l'aveva votato allo sterminio, e che aveva fatto ad Ai e al suo re quello che aveva fatto a Gerico e al suo re, e che gli abitanti di Gabaon avevano fatto pace, un'alleanza con gli israeliti ed erano in mezzo a loro. Fu preso da gran paura, perché Gabaon era una grande città, come una delle città regali, e perché era più grande di Ai, e tutti i suoi uomini erano valorosi. 3. Perciò Adoni-Zedek, re di Gerusalemme, mandò a dire a Ohaum, re di Hebron, a Piram, re di Jeramon, a Japhia, re di Lachish, e a Debir, re di Eglon, dicendo: salite da me e aiutatemi ad attaccare Gabaon, perché ha fatto alleanza con Giosuè e con i figli di Israele. Così 5 re di Amorei, il re di Gerusalemme, il re di Hebron, il re di Jarmut, il re di Lachish e il re di Eglon si radunarono, salirono con tutti i loro eserciti, si accamparono di fronte a Gabaon e l'attaccarono. Allora i Gabaone mandarono a dire a Giosuè al campo di Gilgal: non negare il tuo aiuto ai tuoi servi, affrettati a salire da noi, salvaci ed aiutaci, perché tutti i re degli Amorei che abitano nella regione montuosa si sono radunati contro di noi. 7. Giosuè salì da Gilgal, lui con tutti gli uomini di guerra, tutti i guerrieri valorosi. Salto versetto 11. C'è sotto versetto 11. Oui. Mentre fuggivano davanti a Israele ed erano, quindi tutti questi re, erano alla discesa di Bet Aron, l'Eterno scagliò su di loro dal cielo delle grosse pietre fino ad Azekai, ed essi perirono. Quel che morirono per la grandinata di pietre furono più numerosi di quelli che i figli di Israele uccisero con la spada. Versetto 12. E il giorno che l'Eterno diede agli Amorei
nelle mani dei figli di Giosuè, parlò l'Eterno a Gabaon. Allora, salto veloce, perché sono tante cose che voglio saltare. Leggeremo tanti. Versetto 13. Così il sole, non dice alla fine. Allora, Giosuè parlò all'Eterno e disse, in presenza di Israele, sole, fermati su Gabaon, e tu luna sulla valle d'Ajalon. Versetto 13. E così il sole si fermò e la luna si arrestò finché il popolo si fu vendicato dei suoi nemici. Io talo qui fino qua. Grazie Padre per la tua parola santa. Lascia che questa parola può aiutarci, Signore. Merci parce que cette parole peut aider. Avere un patto con te oggi. D'avoir une alliance avec toi per il aujourd'hui nostro futuro. pour notre futur. Aiutaci a sentire la tua parola Aide-nous à comprendre ta parole come mai sentito. comme on n'a jamais compris. Dacci la rivelazione Donne-nous la della révélation tua parola. de ta parole. Tocca la mia lingua, Touche ma langue, tocca la lingua del tuo servo, touche la langue de ton serviteur affinché possa interpretare molto bene. afin de bien interpréter. Nel nome di Au Gesù. nom de Jésus. Amen. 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 Prendete posto, gloria al Signore. Prenez Amen. place, gloire à Dieu. Allora, qui abbiamo visto, nella lettura era un po' lungo, Et dans ces lectures un peu longues, la Bibbia ci parla, la Bible nous parle, come ho fatto il titolo, che il Gabaon, comme je mis Gabaonite, le thème, les Gabaonites, un'alleanza su base di menzogna. une alliance sur le base des mensonges. Ma la chiave di questo testo che abbiamo letto qui da 1 fino, potete leggere fino a 16 o anche fino alla fine, Mais la base de ce texte de Josué 10 et de 1 jusqu'à 16, qui vediamo un miracolo, carissimi. ici nous voyons le miracle, chers Un uomo amis. col sangue come te e come me Un homme avec le sang comme toi et moi, ha pregato il a prié perché sta combattendo contro i suoi nemici parce qu'il combattait contre ses ennemis. e ha pregato Dio. Il a promis à Dieu, Ha detto che il sole qu'il a dit à Dieu que le si soleil ferma su Gabaon se ferme sur Gabaon e che la luna et que la lune si ferma lì nella valle di Ajalon. que se ferme sur la vallée D'Ajalon. d'Ajalon. E la Bibbia dice che mai da quando il mondo era mondo, La Bible dit depuis que le monde monte, che Dio ha ascoltato il grido, la preghiera di una persona così. que Dieu a écouté une sorte de prière comme ça. E ha fermato il sole. Et Dieu a arrêté le soleil. Perché se il sole andava avanti, Si le soleil allait en avant, poteva fare notte il pouvait faire la nuit e i suoi nemici sfuggiranno. et les ennemis pouvaient fuir. E Gesù ha detto Et Josué a dit che il sole si ferma su Gabaone. que le soleil s'arrête sur le Gabon. Ma qui quando il sole si è fermato, Et ici, quand le soleil s'est la arrêté, Bibbia ci racconta che tante persone quando fuggivano, et la Bible nous dit que beaucoup de personnes fuyaient. immaginatevi erano 5 re, Imaginez, il y avait 5 rois, moltitudini di persone multitude de personnes che stanno attaccando Gabaon. qui attaquaient Gabaon. Per quale motivo? Pour quel motif? Perché Gabaon ha fatto un'alleanza con Israele. Parce que les Gabaonites ont fait une alliance avec Israël. Carissimi, voglio parlare a una persona. Et, chers amis, je vais parler à une personne. Tu non ti rendi conto, ma ci sono tante persone che sono gelose di te. Et tu ne te rends pas compte, mais il y a beaucoup de personnes qui sont jaloux de toi. Il fatto di alzarsi la domenica, venire in chiesa, tante persone tu non ti rendi conto, ti ammirano e sono geloso di te. Le fait seulement de se lever le dimanche, le matin pour aller à l'église, tu ne te rends pas compte que beaucoup de personnes sont jaloux de toi. Sono geloso del tuo patto che hai con Dio. Ils sont jaloux de ton alliance que tu as avec Dieu. Perché sanno che più tu preghi Et ils savent que si tu pries, e tu sarai protetto et tu seras protégé da questo Dio. de ce Dieu. E tante persone ti invidiano senza che tu lo sappia. Et beaucoup de personnes t'envient sans que tu puisses savoir. Perché possono fare tutta la settimana. Ils peuvent faire tout pendant la semaine. Vedete che venire in chiesa Regardez, venir à l'église, deve diventare per un vero cristiano come si dice,
stile di vita. Ça doit être pour un bon chrétien une mode de vie. Tu non hai difficoltà per andare in chiesa. Tu ne peux pas avoir de difficultés pour aller à Perché l'église. tu hai un patto con Dio. Parce que tu as une alliance avec Dieu. Qualcuno può dirmi un buon amen? Amen. Quando tu hai un patto con una persona, Quand tu as une alliance avec quelqu'un, tu rispetti il patto. tu respectes l'alliance. Se tu non rispetti, Si tu ne respectes pas, il patto si rompe. l'alliance sera rompue. Quando noi andiamo a trovare lavoro, Quand nous allons chercher le travail, cosa diciamo che firmiamo cosa? Un contratto. nous signons un contrat. Il contratto Et le è contrat, un patto. c'est une alliance. Amen. Alleluia. Amen. Un contratto è un patto. Et le contrat, c'est une alliance. E la persona dice, Et la personne dit, tu mi lavorerai 45 ore magari alla settimana. tu vas travailler peut-être 45 heures par E io semaine. ti pagherò 5.000 franchi. Et moi, je te paierai 5 000 francs. E tu accetti sì. Et tu acceptes, oui. Però ti darà anche la legge della casa dove tu lavori. Et il te donnera aussi la loi de la maison là où tu travailles. Se tu infrangi una di queste leggi, Si tu faillis à une de ces lois, ti possono buttare fuori. il peut te licencier. Ogni contratto è un patto. Chaque contrat, c'est une alliance. Sono questa mattina per farti entrare in un patto della tua gloria. Je Qualcuno può dire suis amen. ce matin Alleluia. pour te faire entrer dans l'alliance de ta gloire. Amen. Io ringrazio lo Spirito Santo. Moi, je remercie le Saint-Esprit. Pensavo di venire oggi solo a lodare Dio. Je pensais seulement venir louer Dieu. E lui mi ha detto no, Et il m'a dit non. falli entrare nel mio patto. Fais-les entrer dans mon La persona alliance. che vuole seguirmi dall'altra parte Les personnes qui vont me suivre dans l'autre deve côté, trattare un patto con me. ils doivent traiter une alliance Sulla avec moi. base di questo patto Sur la base de cette io alliance, sarò con voi. que je serai avec vous. Sulla base di questo patto Sous la base de cette io alliance, camminerò davanti a voi. moi je marcherai devant vous. Alleluia. Amen. Quindi questi 5 re gelosi. Donc ces 5 rois jaloux, Ma se io ho fatto un patto con Dio, mais si moi je fais une alliance avec qual è il Dieu, tuo problema? où est ton problème? Se io vado in chiesa, Si je pars à l'église, qual è il tuo problema? où est ton problème? Anche dare i soldi vuol dire che è un patto con Dio. Même donner l'argent, c'est une alliance avec Dieu. Dove ti sta facendo male? Qu'est-ce qui te fait mal? Alleluia. Amen. Ma quando noi guardiamo i Gabaoniti, Et quand nous regardons les Gabaonites, il titolo che ho detto che Gabaoniti, virgola, patto di menzogna, le thème que j'ai donné, les Gabaonites, virgule, et l'alliance sur la base des mensonges, questo Gabaoniti il loro paese era più grande, la città di Ai. leur pays était plus grand que la cité de Haï. Ma quando loro hanno sentito Mais quand ils ont écouté che Dio ha fatto miracoli in Egitto, que Dieu a fait le miracle en Égypte, ha fatto uscire il suo popolo il a fait sortir son con peuple tanti potenza, avec tant de ha puissance. aperto il Mar Rosso, Il a ouvert la mer Rouge. ha fatto tantissimi miracoli, Il a fait beaucoup de ha miracles. distrutto ogni paese che si metteva contro Israele. Il a détruit tous les pays qui se mettaient devant Israël. Gerico nel capitolo 6, che era un paese più fortificato, Jéricho, le pays qui était beaucoup fortifié, lui l'ha distrutto et Dieu l'a détruit. e ha distrutto poi Ai. Il a détruit aussi Haï. Ai era più grande di Gabon Haï était plus grand que Gabon. e Gabon era insieme con altri re. Et Gabon, ils étaient ensemble avec d'autres Ho rois. pensato un po' un attimo, ho detto no, un attimo. Et j'ai réfléchi un peu, j'ai dit, attends un No, peu. momento. Un moment. Se questo popolo Si ce peuple sta distruggendo ogni popolo, détruisait chaque peuple, loro Dio leur Dieu è più grande dei nostri dei. est plus grand que nos dieux, Oh, tu nos hai idoles. mancato dove potevo dire un grande Tu amen. as loupé là où tu devais dire grand amen. Il nostro Dio, loro No- Dio, leur Dieu è più grande dei nostri dei. est plus grand que nos idoles. Allora Amen. io non ho più la forza, Et donc, on n'a plus la force. non abbiamo più riparo. Nous n'avons plus à réparer. Allora in questo momento À ce moment, è meglio che io faccia un patto con questo Dio. c'est mieux de faire une alliance avec ce Dieu. Voglio essere fra questo popolo, Je vais faire partie de ce peuple. perché fuori di questo popolo Parce qu'en dehors de ce peuple, mi distruggeranno. ils vont me détruire. I Gabaonite, Les Gabonites, la Bibbia dice con la malizia, la Bible dit avec le malus, astuce, astuce ou malus, Merci.
sono venuti da Giosuè. Ils sont venus vers Josué. Hanno portato i vestiti come di stracciato. Ils ont porté les habits déchirés. Hanno preso dei panni che erano vecchi. Ils ont pris le pain qui était ancien. Le pain qui était ancien. Hanno preso delle outre che erano vecchi. Ils ont pris tutte le outre. Les choses, des outres, toutes les choses qui étaient anciennes. Voilà. L'idea era di fare cosa? L'idée c'était de faire quoi? Di dare un messaggio che vengono da lontano. De donner un message qui vient de très loin. E quando sono arrivati davanti a Giosuè, et lorsqu'ils sont arrivés devant Josué, hanno detto a Giosuè, ils ont dit à Josué, noi siamo tuoi servi. Nous sommes tes serviteurs. Oh, quando tu hai un Dio grande, quand tu as un Dieu grand, il mondo ti servirà. Le monde te servira, amen. La gente ti servirà. Le gens te servira. Oh, ringrazio il Signore. Je remercie le Seigneur. Qualcuno mi ha chiamato. Quelqu'un m'a appelé. Mi ha detto difficoltà. Il m'a dit je suis en non difficulté. so come uscire da questa Je difficoltà. ne sais pas comment sortir de cette Ma io difficulté. devo avere questo appartamento. Mais moi je dois avoir cet Se non ce appartement. l'ho, mi sarà difficoltà. Si anche di essere pagato. Sarà difficoltà anche per essere pagato. J'aurai aussi des difficultés pour payer. E quando è passato? Quand il a passé, la sua mamma mi ha chiamato. Sa mère m'a appelé. Abbiamo pregato. On a prié. Ho detto vai. J'ai dit allez. E poi lunedì prima di entrare, era lunedì, no, giovedì, prima di entrare nel Facebook. Et jeudi avant de faire les transmissions, la personne m'a appelé. Pieno di gioia. Et plein de joie. Pastore, ho ricevuto questo appartamento. Parce que j'ai reçu cet appartement. Dio è buono. Dieu est bon. Dio è buono. Dieu est bon. Dio è buono. Dieu est bon. Però mi rimane qualcosa. Mais ça manque encore, ça reste quelque chose. Quello che rimane, ce qui reste, colui che ha cominciato, c'est lui qui a commencé, lo finirà. Il va le finir. E se non lo finisce, s'il ne finit pas, vuol dire che non è tuo. Donc ça veut dire que ce n'est pas. Alléluia. Amen. Ma colui che ha iniziato, c'est lui qui a commencé, lo porterà alla fine. Il amènera jusqu'à la fin. E mi ha detto, il m'a dit, la cosa che mi stupisce, la chose qui me non ho fait, soldi in mano, la chose étrange, je n'ai pas d'argent. Ma la proprietario di questa casa, mais le propriétaire de cette maison, detto, fa niente, il m'a dit ça fait entra rien. prima e poi vedremo dopo. Entrez et après on va voir. Oh. Questo è il nostro Dio che fa delle cose. C'est seulement notre Dieu qui peut faire ces choses. E non è finito. Ce n'est pas fini. La proprietaria, le propriétaire, ha detto io ti aiuterò. Moi, il a dit moi je per fare t'aiderai il trasloco. pour faire le déménagement. Per fare il trasloco. Pour faire le Non déménagement. li ha pagato. Ça veut dire payer. Ma la proprietaria si aiuta a fare il trasloco. Mais le propriétaire l'aide encore à faire le déménagement. Quando sono arrivati dove era, quand ils sont arrivés là où il habitait, l'ha chiesto dove dormivi qui così. Adesso, proprio adesso. Il a dit, tu dormais ici, oui. Prendi le tue bagagli. Il a dit, maintenant prends tes senza choses. Contratto, ma tu dormirai nella casa nuova. Prends tes bagages sans contrat, tu vas dormir dans les nouvelles maisons. Quando tu hai un Dio, quand tu es un Dieu, tu non sai la gente hanno paura di te. Tu ne sais pas que les gens ont peur de toi. Per quello che ti provocano sempre. C'est pour cela qu'ils te provoquent toujours. Per quello che fanno a cercare a diminuire te. C'est pour cela qu'ils cherchent à te diminuer. Hanno paura di te. Ils ont peur de toi. Alléluia. Amen. E loro hanno capito che noi dobbiamo entrare in contatto con questo popolo. Et les Gabonites ont compris que nous devons entrer en contact avec ce peuple. E sono entrato in comunione. Et ils ont entré en communion. Hanno usato la menzogna. Mais ils ont utilisé les mensonges. Sono venuto così. Ils ont venu ici fatigués. Ils étaient là. Ils ont dit, nous sommes à 3 jours de marche. Et nous sommes fatigués. Tes serviteurs. Et sur la route, le pain devient même sec. Pour ne pas lire tout, je vous raconte l'histoire. La Bible dit, le peuple de Dieu, ils ont dit non. Non. Voi rischierete di essere in mezzo a quelli re. Vous risquez d'être au milieu de ces rois. Allora no, noi dobbiamo distruggervi. Non, nous devons vous détruire. E l'ho detto no, noi i vostri servi. Et les Gabonites ont dit non, nous sommes vos serviteurs. Noi siamo qui da 3 giorni che camminiamo. Nous sommes ici dans 3 jours de marche. E la Bibbia dice. La Bible dit. Giosuè ha fatto la stessa domanda. Josué a fait la même demande. Vous habitez ensemble avec les autres? Non. Ils ont dit non. Nous venons de très loin. Una bugia.
Les mensonges. Alleluia. Amen. Però loro hanno detto le bugie, Mais ils ont dit les mensonges attivato di entrare forzamente nel patto. qui les a activés d'entrer forcément dans Io l'alliance. sto dicendo a una persona, Moi, je dis à fa quelqu'un, tutto quello che tu puoi, ma Fais- oggi entra nel patto. fais Alleluia. tout ce que tu peux, mais aujourd'hui, entre dans Perché l'alliance. quando tu entri nel patto, Le fait que tu la entres dans tua vita è l'alliance, benedetta, ta vie est la bénie, tua vita è protetta, ta vie est i protégée, tuoi figli sono protetti. tes fils, tes enfants Tutto sont ciò che protégés, tu tocchi, tout ce que è tu as benedetto. est protégé. Alleluia. Amen. E la Bibbia dice, La Bible dit, i Gabaonite, quando Giosuè, sentite bene, Josué, écoutez bien. Giosuè Josué, senza consultare Dio. sans Wow. consulter Dieu, È grave, eh? c'est grave. Giosuè Josué, senza consultare Dio sans consulter Dieu, ha accettato queste persone. il a accepté cette alliance. Vi rendete conto? Vous vous rendez compte? Giosuè che è un uomo di Dio potentissimo, Josué qui est un homme de Dieu puissant, come può fare una cosa di genere? comment il peut faire ce genre de choses? Giosuè senza consultare Dio. Josué sans consulter Dieu, Verset 4, il capitolo 9, dice così. Ils eurent recours à la ruse. Capitolo 9. Ils eurent recours à la... chapitre 9, il y a verset... Qu'est-ce que je disais là? 9.4. Verset 4. Ils eurent, voilà, verset 4, merci. Hanno avuto ricorso alla bugia, alla ruse, comment on dit en français là? Allora, andiamo, saltiamo versetto 14. Les hommes d'Israël prirent de leurs provisions et ils ne consultèrent point l'Éternel. Verset 15. Josué fit la paix avec eux et conclut une alliance par laquelle il devait leur laisser la vie. Et les chefs de l'Assemblée leur jurèrent fidélité. 14 à 15. Josué 9, 14 à 15. Voilà. Tu peux lire? Oh. Scusa, sto aspettando te in italiano. Alleluia! Amen. E Josué, non ha consultato Dio, il n'a pas consulté Dieu. ha accettato il patto. Il a accepté l'alliance. Per lei è andato un po' bene. Pour lui, ça va, ça va. Ma attenzione, Mais attention, il patto che noi facciamo nel mondo, l'alliance que nous faisons dans le il monde, contratto che noi firmiamo, le contrat que nous signons, dobbiamo fare attenzione. nous devons faire Mi ricordi attention. tanti anni fa, Je me rappelle beaucoup des c'era années una passées, ditta 3M, così, qualcosa di 3M, qualcosa così. il y avait une entreprise E c'era 3M anche comme ça. una via di telefoni, telefoni 2, qualcosa di 2 così. Et il y avait l'une des téléphones comme ça. Facevano firmare la gente dei contratti falsi. Et il faisait signer aux gens le contrat faux. Se tu firmi quel contratto per entrare in questa rete telefonica, Si tu signes le contrat pour entrer dans ces réseaux téléphoniques, sembra che tu firmi il contratto per l'eternità nella tua vita. donc c'est comme si tu as signé un contrat pour l'éternité E dans ta loro vie. sapevano che non avevano tante cose da dare. Et ils savaient qu'ils n'avaient pas beaucoup à donner. E se tu cerchi di uscire fuori, Et si tu cherches à sortir, ti ammazzano, ti danno le legnate di più di 1000 franchi. ils t'envoient des factures plus de 1000 francs. Ero caduto in questa trappola. Moi, j'ai tombé dans cette piège. Perché mi hanno fatto... Cioè, quando qualcuno ti fa firmare la cosa più veloce, attenti. Quand quelqu'un te fait signer quelque chose rapidement, sois Oh, attentif. ma non c'è problema, firma qui. No, no, aspetta che io devo leggere bene. Oh, il n'y a rien signe si c'est attends, je dois lire. Alleluia. Amen. Perché una volta firmata, Parce qu'une fois signé, è finito. c'est fini. Sei dois vincolato, respecter. sei vincolato in questo come si dice, trattato. Donc tu dois respecter ces contrats. E la Bibbia dice, La Bible dit, Giosuè non ha chiesto a Dio, Josué n'a pas demandé à Dieu. né il popolo non ha chiesto a Dio. Même le peuple n'a pas demandé à Dieu. E poi dopo 3 giorni Et après 3 jours, hanno capito ils ont che compris questo popolo abitava in mezzo, que ces peuples habitaient juste à côté. che era per inganno. Ils étaient des... C'était des mensonges. Hanno detto le menzogna. Ils ont dit les mensonges. Però la cosa che mi piace qua, La chose qui me plaît ici, ogni
ogni cosa che noi trattiamo, diciamo davanti alla gente, Toutes les choses que nous disons, nous traitons devant les gens, anche se non vediamo Dio, même si nous ne voyons pas Dieu, Dio fa parte di questi contratti. mais Dieu fait partie de ces contrats. Ah, je parle à une personne ici. E Dio rispetta ogni parola. Et Dieu respecte chaque parole. Amen. Immaginatevi, era solo una parola. Imaginez que c'était juste une parole. Quando hanno capito che erano ingannati, Quand ils ont compris qu'ils s'étaient trompés, potevano sciogliersi da questo legame. ils pouvaient aussi sortir de ces liens. Ma la Bibbia dice, Giosuè non poteva uscire da questo legame. La Bible dit Josué ne pouvait pas sortir de ces liens. Erano solo parole. C'était juste une parole. Ma cosa sta succedendo? Mais qu'est-ce qui se passe? Gesù il popolo voleva lapidare questo Gabaon. Et le peuple voulait lapider ces Gabonites. Giosuè ha detto non toccarli. Josué a dit ne les touchez pas. Non toccarli. Ne les touchez pas. Noi abbiamo già promesso Nous avons déjà promis di non ammazzarli. de de les exterminer. Noi non possiamo toccare la loro vita. Nous ne pouvons plus toucher à leur vie. Però facciamo una cosa, Mais faisons une chose. li facciamo diventare schiavi, On les fait devenir les esclaves. ma ammazzare non possiamo più. Mais les exterminer, nous ne pouvons plus. Sto parlando a una persona, Je parle à une personne. quando Dio tratta il patto con te, Quand Dieu traite l'alliance avec toi, ogni parola Fatima, chaque parole è valorosa davanti a Dio. a de valeur devant Dieu. Amen. Ogni persona che ti ha detto di sì Chaque personne qui te dit oui e poi dopo cambia, et après il change, lui pensa avere un problema con un uomo, vaut mieux avoir le problème lui avec... pensa di avere un Ah, problema con il un uomo, pense avoir le problème avec les ha hommes, un problema con Dio. mais il a un problème avec Dieu. Alleluia. Amen. E la Bibbia dichiara, La Bible déclare, Giosuè l'ha lasciati. Josué les a E laissés. sapendo che erano bugiardi, Il savait qu'ils étaient des menteurs. però ormai abbiamo già firmato il contratto. Mais comme on avait déjà signé le contrat, Per quello che anche per sposarsi, c'est pour cela même Non pour andare in se fretta. marier, n'allez pas rapide. alleluia, Amen. bisogna verificare la persona, girarlo da tutte le parti. C'est mieux de vérifier la personne et le tourner de tous les côtés. Perché quando voi venite in chiesa Quand vous venez à l'église e vi mettiamo le mani, et on vous met la main, des mains, c'è il patto, il y a l'alliance. bisogna portare fino in fondo. Et il faut amener jusqu'à la fin. Alleluia. Amen. Non scherzare col patto. Ne jouez pas avec Per quello l'alliance. che vi sto dicendo, Les choses que je se dis, voi capite bene quello che stiamo facendo oggi, si vous comprenez bien ce qu'on fait aujourd'hui, dall'altra parte, de l'autre côté, poco tempo vedete la gloria di Dio. dans peu de temps, vous allez voir la gloire de Dieu. Poco tempo. Dans peu de temps, Dall'altra parte, de l'autre côté, vedete la gloria di Dio. vous allez voir la gloire de Dieu. Il patto è molto potente. L'alliance est tellement puissante. Allora la Bibbia dice che La Bible dit, quando questa parte è finito, quand cette alliance est finie, quelli 5 re les 5 rois, sono venuti per attaccare Gabaon, ils sont venus pour attaquer Gabaon, distruggere Gabaon. pour détruire Gabaon. E Gabaon ha mandato un messaggio da Giosuè. Et les Gabonites ont envoyé le message à Josué. Non lasciarci così, Et il a dit, ne nous laisse pas comme ça. non lasciarsi. Ne nous laisse pas comme Vieni ça. aiutare le tue servi. Viens aider tes Quando serviteurs. loro ci chiamano servi, Et quand ils s'appellent les serviteurs, perché sapevano che erano il patto. parce qu'ils savaient qu'ils étaient dans l'alliance. Hello? Amen. Hanno chiamato l'alleanza. Ils ont appelé l'alliance. Il patto L'alliance, ti fa diventare una persona con la persona che tu fai il patto. l'alliance te fait devenir une personne avec la personne que tu as fait l'alliance. La Bibbia dice La Bible dit, che come Saul Saoul, è della tribù di Benjamin. il était de la tribu de Benjamin. Davide David era la tribù di Giuda. était de la tribu de Juda. Però la promessa di Dio Mais la promesse de Dieu, era sulla tribù di Giuda. c'était sur le tribu de Juda Che lo scettro dell'autorità, qui a choisi no, le sceptre, le sceptre de l'autorité. non si allontanerà da Giuda. Le sceptre de l'autorité ne s'éloignera jamais de Finché Juda arriverà il Shiloh. jusqu'à ce qu'arrivera le Messie. Vuol dire che tutto era per Giuda. Ça veut dire que tout était pour Juda. Però nell'improvviso
per l'impazienza del popolo, Mais à l'improviste, pour manque de patience du peuple, hanno scelto un re, secondo ils ont loro. choisi un roi selon eux. E il re, questo era Benjamino. Et le roi, c'était de Benjamin. E faceva la confusione. Et c'était la È confusion. come se le promesse di Dio sono andate in fumo. C'est comme si la promesse de Dieu est allée en fumée. Ma Dio ha trovato il cuore di Jonathan. Mais Dieu a trouvé le cœur de Jonathan. Ha trovato il cuore di Jonathan. Il a trouvé le cœur de Il Jonathan, suo servo che poteva fare tutto quello che Dio gli diceva. le serviteur qui pouvait faire tout ce que Dieu Ha disait. messo l'amore nel Jonathan. Il a mis l'amour dans le cœur de E Jonathan ha Jonathan. amato Davide come la sua anima. Et Jonathan aimait David comme son propre E la âme. Bibbia dice che a un certo punto La Bible dit à un certain moment, Jonathan ha fatto il patto, l'alleanza con Davide. et Jonathan a fait l'alliance avec David. E ha preso il suo mantello Il a pris son che vêtement rappresentava l'autorità qui représentait e ha dato l'autorité. a Davide. Il a donné à David. La cintura. Il a pris la ceinture. Se io tiro la cintura qui, Moi, si je retire ma ceinture ici, tutti cercheremo a uscire dalla porta. chaque personne cherchera Perché à il pantalone sortir. cadrà per terra. Parce que le pantalon va tomber. Alleluia. Amen. La cintura è la verità. La ceinture qui est la Ha vérité, preso il suo spada. il a pris son Ha épée, dato a Davide. il a donné à David. Davide era povero. David était pauvre. Ma a quel momento lì, Mais à ce moment-là, Davide, David, facendo il patto con Jonathan, il a fait l'alliance avec Jonathan. Davide è diventato figlio di Saul. David est devenu l'enfant de Saoul. Perché è diventato fratello Parce qu'il de est devenu Jonathan. le frère de Jonathan. nel patto, Dans l'alliance, è diventato fratello di Jonathan. dans l'alliance, il est devenu le frère de Oh, Jonathan. Jonathan Oh, era Jonathan, il figlio di Saul. c'est le fils de Saoul. E visto che Davide è diventato fratello di Jonathan, Et vu que David est devenu le frère de Jonathan, allora Dio aveva la scelta per scegliere chi vuole. Dieu avait le choix de choisir qui voulait. E poteva scegliere, adesso può scegliere legalmente Maintenant, Dieu pouvait choisir il fratello légalement di Jonathan. le, Il fratello di le Jonathan. frère de Jonathan Chi è David. Davide? Chi è Davide? Qui est David. Vuol dire che quando tu fai il patto, Donc, quand tu fais une alliance, senti che il patto che tu fai oggi l'alliance que non tu è fais solo per aujourd'hui, la Chiesa. ce n'est pas pour l'église. Se tu guardi magari la tua vita spirituale, Si tu regardes peut-être ta vie magari c'era un spirituelle, po' di freno. il y a tant de Ma freins, con questo patto, mais avec cette alliance, Dio va a riattivare la tua vita. Dieu va réactiver ta vie. Amen. Il fuoco va a entrare ancora di nuovo. Le feu va entrer encore de Le nouveau. cose che erano impossibili diventano possibili. Les choses qui étaient impossibles deviendront possibles. Oh, qualcuno mi dà un buon amen. Quelqu'un un me amen, donne un bon un amen. Un amen. Alléluia. Alleluia. Amen. E quando hanno fatto il patto, Quand ils ont fait l'alliance, cioè Giosuè ha cominciato, è venuto all'aiuto. Josué était obligé de venir à Sto l'aide. pensando a questo. Pendant que je pensais à ça, Come Giosuè comment Josué può mettere la sua vita in pericolo peut mettre sa vie en danger e come Giosuè et comment può Josué mettere la vita di tutto Israele in pericolo pouvait mettre la vie de tout Israël en contro danger. tutti questi 5 re. 5 re. Contro tutti Ah, questi. contre tous ces 5 rois. Come può rischiare Comment il peut per risquer una persona che ha fatto il patto di menzogna? pour quelqu'un qui a fait l'alliance de mensonge? Come? Comment? No, per Dio, Mais pour quando Dieu, noi facciamo il patto, quand nous faisons l'alliance, Dio lo prende sul serio. Dieu le prend au sérieux. E se voi leggete quello di Giosuè Si vous lisez ce que di Saul, di Saul, scusa, di Jonathan e Davide, si vous lisez l'histoire de Jonathan erano et solo David, loro due. ils étaient seulement deux. Ma la Bibbia dice che Mais la Bible dit, quando Davide fece il patto e Jonathan fece il patto con Davide, quand Jonathan a fait l'alliance avec e David, poi la parola raggiunge che davanti all'Eterno. la parole ajoute devant l'Éternel. Allora, io non ho mai visto l'Eterno lì. Moi, je n'ai pas vu Dieu là-bas. Erano solo loro due. C'était seulement deux. O ti porto nell'altro livello, per favore. Je t'amène dans un autre Quello che tu niveau. stai facendo oggi Ce que tu fais aujourd'hui, è davanti all'Eterno. c'est devant l'Éternel. Per quello che noi vogliamo sigillarlo C'est pour cela que nous voulons con la sceller Santa cela Cena. avec la Sainte Seine. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. E quando noi leggiamo la Bibbia, Et quand nous lisons la Bible, vediamo una ricchezza incredibile, carissimi. nous voyons une demande et richesse incroyable. Incroyabile, voilà. Allora, vado un po' veloce così almeno riusciamo a
Ah, se riusciremo a finire oggi. Je vais aller un peu vite et peut-être on va Se finir faremo un aujourd'hui. culto fino a domani mattina, Si on faisait Cosa un ne culte pensate? jusqu'à matin, demain matin, qu'est-ce que vous pensez? sto scherzando, scusate. Allora, attenti alle parole dell'uomo di Dio. Attention aux paroles des hommes de Dieu. Anche se oggi non vedi niente, Même si aujourd'hui tu ne vois rien, Dio è dietro la parola dei Dieu suoi est uomini. derrière la parole de ses serviteurs. Queste sono le cose che ho scritto questa mattina. Ça, c'est les choses que j'ai écrites ce matin. Perché questo? Pourquoi c'est... Parlando sempre di questo Giosuè. Je parle toujours de Josué. Nel capitolo 6, Dans le chapitre 16, voi 6, vedrete che nel versetto 26, dans le verset 26, leggete da 22 23 26, en lisant 23, 26, quando Giosuè ha sterminato, come si dice, Gerico, quand Josué a exterminé Jéricho, nel versetto 26, verset 26, alla fine dice così, maledetto, Giosuè dice, maledetto l'uomo che costruirà o ribattirà la città di Gerico. Josué a dit, maudit l'homme qui cherchera à construire Jéricho. Quando comincerà a fare il fondamento, Quand il commencera à faire le fondement, il suo primogenito morirà. son premier fils mourra. E quando finirà per mettere le porte, Et quand il finira pour mettre les portes, e l'ultimo più giovane morirà. et le cadet mourira. Hello? Amen. È qui che Giosuè sta parlando. Ici, c'est Josué qui E parle. sta dichiarando delle cose. Il déclare les choses. Nessuno magari poteva credere a Giosuè, Personne ne pouvait croire à Josué. ma ha detto solo le parole. Mais il a dit seulement les paroles. Chi costruirà Gerico Celui qui reconstruira Jéricho, perdrà il primo figlio il va perdre le premier e fils l'ultimo figlio di sua et le vita. cadet. Hello? Amen. È importante questa parola qua. C'est important cette parole. Dunque, i Gabaoniti con quell'alleanza su base di menzogna, Les Gabaonites, sur cette alliance à base de mensonges, nonostante loro menzogna, peu importe les mensonges, tutte le grandi cose che abbiamo visto fino adesso, toutes les grandes choses que nous avons vues jusqu'à maintenant, ma Dio rispetta ogni patto che è stato fatto. mais Dieu respectait chaque alliance qu'ils sont en train de faire. Per quello che anche il patto che qualcuno fa col Satana, C'est pour cela, même l'alliance que quelqu'un fait avec le diable, Dio non può fare niente se tu non esci in questo patto. Dieu ne peut rien faire si tu ne sors pas de cette alliance. E quando Dio ha ammazzato, cioè Giosuè ha parlato queste parole, Et quand Josué parlait ces paroles, la Bibbia dice che Giosuè è morto. la Bible dit Josué est mort. Più di 500 anni dopo. Plus de 500 années après, Immaginatevi. imaginez un peu, Nel primo Re capitolo 16, livre 1er Roi chapitre 16, Giosuè è già morto, Josué était déjà mort diventa osso, et il était neanche déjà polvere. dans l'état. Versetto 33 dice così. Qui siamo nel tempo di Jezabel e di Giosafat. Ici, nous sommes dans le temps de Jézabel et Primo Re 16:33. Un Roi Ho 16. tagliato, ho tagliato. 33. E lui fa un idolo da Astarte. Acab, più ancora più re di Israele, Akab fit plus encore que ha tous les fatto rois male di tutti i d'Israël re che sono stati. qui avaient été avant lui pour irriter l'Éternel, Ha fatto tutto il male di più di tutti i re per irritare l'Eterno, le Dieu d'Israël. Dio di Israele. De son temps, Hiel de Bethel, Ascoltate, in questo tempo, Hiel de Bethel bâtit nel Jéricho. tempo di Acab, nel tempo del profeta Eliseo, la Bibbia dice che questo uomo Eliel di Betel ha costruito Gerico. Il a jeté les fondements au prix d'Abiram. Quando ha cominciato a fare solo il fondamento, Quand il a commencé à faire le fondement, il suo primo figlio è morto. son premier fils est mort, E son premier-né. Et il a posé les portes au prix de Segub, son plus jeune quando ha fils. messo le porte per finire la casa, Et quand il a mis le porte pour finir la maison, il suo figlio il piccolo è morto. et le cadet est mort. La Bibbia dice così. Selon la parole que l'Éternel avait dite par Josué. Sentite? Et La vous Bibbia avez dice che écouté? secondo la parola, Selon la parole, che cosa?
que l'Éternel avait dit par Josué. Ma prima quando Gesù l'ha detto, Et avant, quand Josué a dit, non era l'Eterno, ce n'était pas Dieu. era Giosuè che l'ha detto. C'était Josué qui avait déclaré. Perché con la rabbia C'était en colère. ha dichiarato Il a la déclaré. maledizione Il a maudit sulla persona che rialzerà questo paese. la malédiction sur la personne qui reconstruira ce pays. Non ha detto che secondo l'Eterno. Il n'a pas dit que c'est selon Però l'Éternel. ogni parola Mais chaque parole che esce dalla bocca del suo servo o serva, qui sort de la bouche des Dio serviteurs, lo prende. Dieu le prend. Ah, Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. E Dio ha preso questa parola. Et Dieu a pris la parole de E la Bibbia Josué. dice Et la Bible è dit, successo esattamente come l'Eterno aveva detto nella bocca di Giosuè. ça arrivait exactement comme l'Éternel avait dit par la bouche de Josué. Qualcuno ti sta guardando magari in internet. Quelqu'un peut-être me suivra à l'internet. Attenzione, attenzione. Attention, Con attention. delle persone che hanno il patto con Dio. Quand quelqu'un qui a l'alliance avec Dieu Se apre la sua bocca, ouvre sa bouche, anche se adesso tu non vedi niente, même si maintenant tu ne vois rien, ma un giorno questa parola mais un jour cette parole agirà nella tua vita. agira dans ta Nella vie, positività dans la o nella positivité negatività. ou dans la négativité. Ci sono tante cose Il y a beaucoup de choses che si può fare alle persone che hanno il patto con Dio, que tu peux faire à des personnes qui ont l'alliance avec Dieu, anche se l'uomo di Dio o la donna di Dio non dice niente. même si le serviteur n'a rien dit, Dio prenderà cura di questo. Dieu prendra soin de cela. Un giorno o l'altro Un jour ou Dio l'autre, risponderà. Dieu te répondra. Le cose che tu non rispondi, Les choses que tu ne réponds Dio lo pas, farà, Dieu le fera. Amen. qualsiasi sia la persona. Quelle que soit la personne. Quindi è molto importante avere il patto con Dio, Donc c'est très important d'avoir l'alliance avec sei Dieu. protetto, Tu es protégé, però diventi pericoloso per il mondo. Il mais mondo è fuori di te. tu deviens dangereux pour le monde. Ogni cosa che tu dici, Chaque chose que tu dis, se lo dice bene, si tu le dis e bien, se tu hai ragione, et si tu as raison, Dio è dalla tua parte. Dieu est dans ton côté. Le persone che scherzano con te, Les personnes qui font des blagues avec tu toi, guarda la loro vita un giorno o l'altro tu regarderas leur vie d'un jour ou l'autre e tu lo vedrai et tu le verras. Amen. che Dio è con te. Et Dieu est avec Oh, toi. qualcuno dichiara Dio è con me. Oh, quelqu'un déclare, Dieu est avec moi. Dio è con me. Dieu est avec moi. Io voglio fare un patto con Dio oggi. Moi, je vais faire l'alliance avec Dieu aujourd'hui. Magari qualcuno dirà, ma quanti patti? Le patti può fare anche milioni di patti ogni giorno. Peut-être quelqu'un dira, mais combien de fois on va faire l'alliance? L'alliance, ça peut se faire même Tu puoi fare il patto anche con te stesso. des millions par jour. Tu peux faire l'alliance avec Per toi-même. coloro che non sanno, magari io avevo fatto un patto, per esempio, un giorno sto pregando, ho sentito il patto, dammi un'offerta di alleanza per 12 mesi di 700 franchi. Et un jour, je priais et j'ai écouté cette voix qui me disait, donne-moi l'offrande d'alliance de 700 francs pour 12 Ho mois. detto alla mia moglie, J'ai dit à ma femme, Dio mi ha detto devo fare questo patto qua. Dieu m'a dit, je vais faire cette Un'offerta alliance. di patto. Une offrande de l'alliance. Eravamo un mese di novembre. On di était dicembre. au mois de décembre, In gennaio, fine gennaio, en janvier, c'era un concorso per lavoro. il y avait un concours pour le travail. E siamo andati gli ultimi. Et nous sommes allés le dernier. Ma ho detto a questa donna, mettilo lo stesso. Mais Sta scritto che gli ultimi saranno i primi. j'ai dit à cette femme, mais quand même mon nom, c'est écrit que le dernier seront les premiers. 2 settimane mi ero chiamato 2 semaines après, on m'a appelé per un colloquio. pour un rendez-vous. Sono andato a un colloquio. Je suis allé au rendez-vous. Dopo il colloquio, Et après cela, una settimana mi hanno chiamato che tu sei preso. et une semaine après, on m'a appelé pour me dire cominciare a que lavorare. tu es embauché. E dopo ho saputo che c'era più di 64 dossier in tutto il Ticino. Et après, j'ai appris qu'il y avait 64 dossiers. In questo 64 Et parmi ces hanno preso 64, solo 3 persone. ils ont pris seulement 3 personnes. E fra queste 3 persone Et parmi ces io 3, ero dentro. j'étais dedans. Quando tu fai i patti sono tantissime. L'alliance, c'est tellement, il y en a beaucoup. Vuol Il y en dire a che beaucoup. tu fai entrare Dio nel tuo problema. Ça veut dire que tu fais entrer Dieu dans ton problème. Alleluia. Amen.
Io mi ricordo la sorella José che era qui. Je me rappelle de la sœur José qui était Lei ici. aveva fatto il patto per la sua salute. Elle avait fait l'alliance pour sa santé. Ha trovato un ragazzo, ecco, come vedete che girate bene i ragazzi, un ragazzo, quello che prendi, giralo bene perché tu non sai per quale motivo che è venuto. Elle a trouvé un homme, comme j'avais dit, il faut bien regarder parce que vous ne savez pas pour quel motif il est venu. Questo uomo non era del Congo, era non so che paese, ha postulato per diventare o ministro o presidente, non mi ricordo cos'era. Cet homme n'était pas du Congo, mais il était de notre pays. Il a postulé pour devenir ministre ou quelque chose comme ça. E il suo mago l'ha detto che per passare deve sacrificare una persona. Et leurs magiciens, leurs sorciers ont dit que pour passer, il faut sacrifier une personne. È la persona che tu ami. Et la personne que tu aimes. In quel periodo lui era fidanzato di Giuseppe. Et cette période-là, il était fiancé avec la sœur. L'ha avvelenato. L'ha avvelenato. Il l'a venimé, empoisonné. Ma un veleno, sai, non veleno normale, scientifico, veleno che viene dall'Africa, tu non lo vedi, non lo vedi neanche nel sangue. Un venin ou un poison qui n'est pas normal comme on fait, mais c'était quelque chose de mystique. E lei un giorno ha passato tutti gli ospedali, niente. Et elle est partie dans tous les hôpitaux, il n'y avait rien. E aveva non so più di, non vuol dire soldi, ma tanti soldi. Mais elle avait beaucoup d'argent. Perché soldi, però non riusciva a pagare dai medici francesi. Elle n'arrivait pas à payer le médecin français. Ha preso soldi. Elle a pris l'argent. Signore, Elle a dit, Seigneur, io voglio entrare in patto con te. moi je vais entrer dans l'alliance Se avec devo toi. morire, devo morire. Si je dois mourir, je mourrai. Tanto con questi soldi qua nessuno può guarirmi qua. Bien que avec cet argent, personne ne peut me Ha guérir. portato soldi. Et elle a amené l'argent. Entro in patto con te. Elle a dit, j'entre en alliance avec toi. È rimasto. Io mi piace questo che fanno anche loro. Mi piace. Et moi, ça me plaît ce qu'ils font. L'offerta speciale, L'offrande spéciale vengono con l'offerta vient avec l'offrande e parla prima di mettere, erano in ginocchio. et parle avant de mettre cela. Lei era in ginocchio. Elle était en Ha genoux. detto, questi sta rappresentando la mia salute. Ça représente ma santé. Entro in patto con te. J'entre en alliance avec O toi. prendi la mia vita Prends ma vie o guariscimi. ou guéris-moi. Alleluia. Amen. Cioè ci sono tantissimi diversi patti. Donc il y a tant de diverses alliances. Ma come mai un Giosuè Comment alors Josué, con queste parole, come si dice, di menzogna, questo patto di menzogna, avec cette alliance de mensonges, Josuè Josué, ha messo in pericolo il a mis en danger la vita di Israele, la vie la d'Israël, sua propria vita. sa propre vie, È andato in combattimento. et il est allé combattre. Ma prima di andare, Mais avant d'aller, Dio le ha detto, Dieu l'a dit, non aver paura di loro. n'ayez pas peur d'eux. Poco importa che sono tanti. Peu importe, ils sont nombreux. Sto dicendo a qualcuno che è qui in questa sala. Je dis à quelqu'un ce matin, In questo cantone sono tanti stregoni. dans ce canton, il y a beaucoup de sorciers. Ma non avete paura di loro. Mais n'ayez pas peur d'eux. Bazogate. Ci sono tanti streghi Il y a beaucoup de che sorciers non vogliono che l'opera di Dio va avanti. et ils ne veulent pas que l'œuvre de l'Éternel va en avant. Da quando Ticino è Ticino, Depuis que TC, non ho mai visto una chiesa in Ticino che supera 1000 persone. je n'ai jamais vu une église au Tessin qui surpasse 1000 Non è personnes. normale. Ce n'est pas normal. Si vede proprio che c'è la sedia dei stregoni, delle streghe, quelle streghe proprio. Ça se voit vraiment que c'est un endroit que les sorciers sont là, qui travaillent, Che non vogliono che la gente prospera. qui ne veulent pas que les gens prospèrent. Guardate tutti i figli di cristiani in questo cantone. Regardez tous les enfants des chrétiens dans ce canton. Voi ricorderete che tutti i figli anche di serve e serviti di Signore. Vous remarquerez que tous les enfants des serviteurs, Pochissimi vanno in università. peu qui vont à l'université. Fanno solo tirocino. Ils font seulement l'apprentissage. Non è normale. Ce n'est pas normal. Un bambino che era intelligente quando era nel primo, secondo, Un enfant qui était très intelligent dans les bas tutto un classes, tratto et tout un coup, non riesce più a fare i suoi doveri. il n'arrive plus à faire le meilleur. Questo cantone, Dans ce canton, io sto dichiarando, je déclare,
non aver paura di loro. N'ayez pas peur d'eux. Dio ha detto a Giosuè, Dieu a dit à non Josué, aver paura di loro. n'ayez pas peur d'eux. Io sarò con voi. Moi, je serai avec vous. Dove la gente hanno fallito, Là où les gens ont failli, tu puoi prosperare. tu peux prospérer. Ah, Bene. tu puoi prosperare. Tu peux prospérer. Dove la gente non ha trovato lavoro, Là où les gens n'ont pas trouvé le a travail, causa di questi streghe, à cause de ces ma sorciers, tu puoi mais trovare. toi, tu peux trouver. E quando guardi in giro sembra che non gira neanche un uomo, neanche una donna che tu puoi prendere in matrimonio. Mais quand tu regardes, tu ne vois pas un homme ou une femme Ma que tu sto peux parlando a una persona. être avec lui. Mais je parle Quando à tu quelqu'un. entri in patto, Mais quand tu rentres se en Dio alliance, non trova l'uomo o la donna della vita in Ticino, se Dio non trova, si Dieu ne trouve pas l'homme ou la femme dans ces cantons, lui lo fabbricherà anche in America, lo porterà qua. il le fabriquera même en Amérique pour l'amener ici. Lo fabbricherà anche in Africa solo per te, lo porterà qui. Il le fabriquera même en Afrique seulement pour toi et Lo l'amènera può ici. prendere anche in Asia e lo porterà solo per te. Il peut prendre aussi en Asie et l'amènera seulement pour toi. Quello che non esiste, Ce qui n'existe ma pas, Dio lo fabbricherà per te. mais Dieu le fabriquera pour toi. Ma i vostri amen sono deboli proprio. Vos amens sont tellement faibles. Alleluia! Amen. Alleluia! Amen. Datemi un alleluia! Amen. Ah, sì, sì. Sì, è questo. C'est comme ça. Noi stiamo facendo un patto. Nous faisons l'alliance. Dall'altra parte, De l'autre côté, un patto di gioia. l'alliance de joie. E ho dimenticato una cosa, domenica prossima, J'ai oublié une chose. dopo la Dimanche Santa prochain, Cena, après la Sainte Seine, stiamo creando una agape. on va faire Perché un dobbiamo agapé. dare già il primo passo di gioia in quella sala lì. Parce qu'on doit donner déjà le premier pas de joie dans notre Alléluia. salle. Amen. Un patto di gioia. Une alliance de Dove joie. quando qualcuno entra, Là où quand trova quelqu'un la entre, gioia per tornare ancora. trouve la joie pour retourner encore. Quindi dopo il culto di domenica avremo il tempo con calma di fare la comunione fraterna. Donc après le culte de dimanche prochain, on aura un temps pour faire la communion fraternelle. Comincia a andare giù a finire adesso. Je pars pour finir. E la Bibbia dice, La Bible dit, se Giosuè, si Josué, un uomo, un homme, ha detto che il sole si ferma, a dit que le soleil s'arrête, nel Giacomo capitolo 5, Jacques chapitre 5, dal versetto 17, verset 17, la Bibbia dice, la Bible dit, Eli, Élie, il profeta Elia, le prophète Élie, era un uomo était un homme della stessa natura di noi. de la même nature que nous. Era la stessa natura di noi. Il était de la même nature que Ha nous. detto che la pioggia non cade Il a dit que la pluie ne tombe pas e la pioggia non è caduto. et la pluie n'est pas tombée 3 anni e 6 mesi. pour 3 ans et 6 mois. E poi ha dichiarato Et après, il a che déclaré la pioggia scende que la pluie tombe e la pioggia è sceso. et ça a été comme Ma la ça. Bibbia dice Et la Bible dit, era un uomo della stessa natura. il était un homme de la même nature. Cosa vuol dire? Qu'est-ce que cela Aveva veut le dire? sue debolezze. Il avait aussi ses faiblesses. Non era solo un campione di Il fede. n'était pas seulement champion de Ha feu. fatto scendere il fuoco, Il a fait descendre le feu. però quando Jezabel Et mais quand Jézabel, l'ha detto, il a domani, dit, demain, se io non ti taglio la testa, si je ne te coupe pas la tête, come hai fatto ai profeti di Baal, comme tu as fait au prophète de Baal, allora i miei dei possono trattarmi male. alors mais Dieu peut me traiter de mal. Alleluia. Amen. La Bibbia dice, La Bible dit, Elia è scappato. Élie a fui. Giacomo, il livro di Giacomo, Dans le livre de è Jacques, scritto dopo. il a écrit après, Ha fatto la somma della vita. il a fait le résumé de la vie. E ha detto che se lui era la stessa natura di noi, Il a dit, si Élie était de la même nature que ha nous, detto delle cose, il a déclaré les choses queste cose sono successe, et ces choses sont accomplies. quindi tu puoi dichiarare anche le Alors cose. toi aussi tu peux déclarer alors la même Tu puoi chose. dire anche delle cose. Tu peux aussi dire les Tu puoi choses. fermare le cose nella tua vita. Tu peux arrêter les Tu choses puoi dans ta liberare vie. le cose nella tua vita. Tu peux libérer les choses dans ta Tu puoi vie. benedire le persone che sono benedetti. Tu peux bénir les personnes et ils seront bénis. Fermiamoci qua oggi. Arrêtons-nous ici aujourd'hui. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Ci alziamo in piedi. On va nous élever.
Pregheremo dopo. Alors nous allons prier après. Prima faremo la Santa Cena, Avant, nous allons faire la Sainte Seine, patto con la Santa Cena, alliance avec Sainte e Seine. dopo andremo a fare il patto con le parole. Et après, nous allons aller faire l'alliance avec les paroles. Amen. Amen. Leggo